Ricordati oppiissima Vergine Maria. Non essersi mai udito che sia stato abbandonato chi ha ricorso a voi. Implorato il vostro aiuto. Chiesto il vostro soccorso. Io, animato da tale confidenza o Madre. Vergine delle Vergini a voi vengo. Innanzi a voi peccatore contrito mi prostro. Non vogliate. O Madre del Verbo sdegnare le mie preghiere. Ma ascoltatemi propizia ad esauditemi. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Benedetto sempre sia il santo nome di Maria. L'odato onorato e invocato sempre sia. L'amabile e potente nome di Maria. O Santo. Soave e potente nome di Maria. Possa sempre invocarti durante la vita e nell'agonia.